Ciao bambini e bentornati! Oggi conosceremo un nuovo amico, è Bing! E giocheremo con lui ed il suo parco giochi! Sembra un playset davvero fantastico, io non vedo l'ora di scoprirlo! Qui ci mostrano tutti i giochi che potremo fare assieme a Bing! E per completare il nostro playset ci saranno tanti altri amici! Ma ora iniziamo a giocare con Bing! Tiriamo tutto fuori dalla scatola! Ed eccolo! Il parco, la giostra e Bing! Ciao Bing, benvenuto! È davvero molto carino, vediamo che cosa può muovere! Può muovere le gambe, infatti può stare seduto! E con la manina ci sta salutando! Ciao Bing! Le orecchie sono fatte in feltro, quindi sono morbide! Possiamo anche accarezzarle! Dietro Bing è fatto in questo modo, ha la sua bellissima coda! Ma rimettiamolo in piedi! Ecco fatto! La testa non si può muovere e neanche le braccia, quindi poi giocheremo con la nostra fantasia! Ma comunque può stare seduto, quindi può benissimo utilizzare l'altalena e tanti altri giochi! Ma vediamo ora il parco! Con Bing giocheremo più tardi! Abbiamo questa giostra! E sembra proprio una chiocciola! Guardate, questo è il guscio! E queste le sue antenne! Chissà quanto si divertirà Bing a giocare qui sopra! Poi che altri giochi si possono fare in questo parco? Vedo uno scivolo altissimo! Chissà se Bing avrà paura! Questo invece è un ponte! E qui c'è uno scoiattolo che si muove! Sarà mica un ponte traballante! Questa invece è la rete per arrampicata! Ma attenzione perché salendo anche questa trema! Ed è davvero altissima! Speriamo che Bing sia abbastanza coraggioso! Oh, ma qui vedo altri giochi! Qui c'è la sabbia per creare fantastiche costruzioni! Ad esempio qui vedo che ha già stato creato un castello! Questa è la torretta per poi scendere sullo scivolo! E poi qui, qui c'è l'altalena! E guardate, c'è anche un uccellino! Bing, sei pronto a divertirti! Ciao, ciao a tutti! Oh, questo parco è davvero bellissimo! Che ne dici? Vuoi provare questa giostra? Oh, sì, sembra bellissima! Vuoi stare in piedi, non seduto? Oh, sì, proverò da in piedi! E quindi facciamo dondolare Bing! Attenzione, reggiti forte, Bing! È divertente, no? Sì, è divertente! Ma lì vedo un'altalena! Mi piacerebbe tanto andarci! E allora andiamo sull'altalena, Bing! Bisogna però stare seduti, non si sta in piedi sull'altalena! Oh, hai ragione! E allora sediamoci! Ecco fatto! Reggiti forte però, Bing! Non voglio mica farti cadere! Oh no, sono pronto! E allora forza, ci si dondola! Ma non troppo veloce! Così va bene, Bing! Sì, così è perfetto! Bing, attenzione! Non ti stai reggendo molto bene, eh? Ancora più in alto! Forza! Vedo che ti diverti molto sull'altalena, Bing! Ma abbiamo tanti altri giochi da fare assieme! Che ne dici, Bing? Vuoi scendere dall'altalena? Dai, proviamo altri giochi! Oh, è così divertente! Bing, vuoi salire sullo scivolo? Ah, sì! No, Bing, non si fa così! Oh, non si sale da qui! Ma no, Bing, lì dietro c'è la rete apposta per l'arrampicata! Oh, eccola qui! La rete per arrampicata! Oh, ma com'è alto! È molto alto e tu devi essere coraggioso! Oh, proviamoci! Oh, la rete si muove! Oh, oh, tremo tutto! Bing, bravissimo, ce l'hai fatta! Oh, che paura! La rete tremava tutta! Avete visto che cosa ho fatto? Certo, ti abbiamo visto, Bing! Sei stato coraggioso e bravissimo! Oh, ma per arrivare allo scivolo, devo passare su questo ponte! Che cosa ti fa paura di quel ponte, Bing? Questo è un ponte traballante! Oh, forza, Bing! Non hai voglia di scendere sullo scivolo! Oh, devo farmi coraggio! Oh! Oh, il ponte balla tutto! Oh, guardate! Oh, è il ponte traballante! Oh, oh, oh! Avete visto che cosa ho fatto? Sì, ti abbiamo visto, Bing! Sei passato sul ponte traballante! Oh, che paura! Tremo tutto ancora! Bing, finalmente! Sei arrivato allo scivolo! Ci tenevi tanto! Forza ora! Puoi buttarti! A vederlo da qui, lo scivolo! Oh, è troppo alto! È troppo, troppo alto! Bing, hai così tanta paura dell'altezza! Sì, sì, non voglio scendere! No, no, tremo tutto! Bing, ho un'idea! Che ne dici di scendere se ti tengo la mano? Sì, tu mi tieni la mano! Allora forse posso trovare un po' di coraggio! Forza, Bing! Allora scendiamo! Arrivati! È stato così terribile! Oh, è stato bellissimo! Voglio rifarlo! Oh, Bing, ora ti piace! Sì, è stato bellissimo! Bing, hai appena superato la rete per arrampicata senza paura! Sì, l'avete visto? Certo, ti abbiamo visto! Ed ora il ponte traballante! Avete visto? Sono diventato bravo! Bravissimo, Bing! Ed ora giù per lo scivolo! Oh! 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 Ah! È stato bellissimo! Sì, mi sono divertito tantissimo! Vuoi fare un ultimo giretto sull'altalena? Sì! Ecco qui! Però non in piedi, da seduto! Giusto! E via! Oh! Tienti forte! O rischierai di cadere, Bing! Oh! Ti sei divertito a giocare con noi, Bing? Certo, tantissimo! E allora, grazie per aver giocato assieme a noi! Ed ora, lasciate un pollice in su! Iscrivetevi al canale! E cliccate qui per vedere tanti altri giochi con tutti i personaggi dei vostri cartoni preferiti! Noi ci vediamo al prossimo video! Ciao!